Rieccoci con un nuovo video. Come vedete, quest'oggi con lo scrigno degli oracoli, questi 78 oracoli barra arcani, veramente molto belli, molto precisi, che ci rimandano veramente a tantissimi significati e che arricchiscono anche i più tradizionali 78 arcani maggiori e minori. Per chi mi segue da tempo sa che appunto quando io utilizzo lo scrigno degli oracoli ci sono due varianti. Io vi lascio come sempre, ragazzi, in descrizione due link di due miei video precedenti. In uno descrivo, do una spiegazione breve ovviamente dello scrigno degli oracoli, spiegando appunto come è composto questo mazzo di 78 appunto oracoli barra arcani, e nell'altro spiego invece la motivazione che mi ha portato a scegliere di fare appunto, utilizzando lo scrigno degli oracoli, due sole varianti, quindi seguendo il principio degli opposti psichici di Jung. La domanda che andiamo a fare oggi agli arcani è la seguente domanda, ovviamente che varrà per entrambe le varianti. Come ha vissuto? Come sta vivendo? Quindi come ha preso e come sta gestendo in qualche modo anche a livello emotivo o pratico la nostra rottura, la nostra separazione, il nostro allontanamento, la fine della nostra storia, frequentazione, relazione, matrimonio. Ok? È felice? Si sente liberato da un gravoso impegno? Oppure mi rimpiange e si è fatto un esamino di coscienza? E soprattutto che cosa farà questa persona in futuro? Quindi se cercherà un riavvicinamento nei vostri confronti o magari un chiarimento. D'accordo? Quindi partiamo dalla triste situazione dell'avere in qualche modo interrotto una relazione. Volete sapere quest'uomo, questa persona, come in realtà sta vivendo questo momento di separazione, lo starvi lontano. Allora, partiamo dalla prima variante. Io utilizzerò, come faccio spesso con lo scrigno degli oracoli, il metodo della croce semplice o metodo delle 5 gemme, perché permette, in maniera direi molto dettagliata, di analizzare la situazione da un punto di vista temporale, quindi passato, presente, il futuro immediato, imminente e gli ostacoli. Allora, io inizio a mescolare gli arcani. Vediamo un po', concentriamoci per cercare di capire, grazie ovviamente alla vostra scelta, ma chiaramente al principio di sincronicità junghiano, cerchiamo di capire un po' che messaggio c'è per voi, per chi ha scelto appunto la prima variante. Vediamo un po'. Perfetto, allora, quindi metodo della croce semplice o metodo delle 5 gemme. Perfetto, allora vediamo, questa la sposto qua, così vediamo se riesco a farci stare meglio le carte. Perfetto.
Allora, iniziamo, abbiamo detto, dalla prima posizione, ossia quindi la posizione del passato. Allora, in questo caso abbiamo la carta del lavoro. Allora, la carta del passato ci parla ovviamente di qualche giorno fa, qualche settimana fa, o ovviamente anche qualche mese fa, a seconda di quando è avvenuta la rottura con questa persona. Quindi ci parla del, diciamo, momento successivo alla vostra chiusura. La carta del lavoro ci parla di una persona che si è letteralmente fiondata in occupazioni della propria vita quotidiana, quindi per esempio il proprio lavoro, la propria professione, per cercare proprio di non pensare. Quindi, per esempio, è una persona che può essersi data alle attività fisiche, agli sport, agli hobby, per esempio all'arte, all'artigianato. Quindi è una persona che comunque ha cercato di svolgere i propri impegni abituali, le proprie incombenze quotidiane, le proprie faccende domestiche, i propri impegni professionali per cercare di migliorare innanzitutto il proprio aspetto economico-finanziario e il proprio ruolo sociale, ma anche e soprattutto per, vi ripeto, non pensare. Quindi in questo caso abbiamo una persona che non soltanto non si è fermata a riflettere sulle motivazioni che hanno portato alla vostra chiusura, ma abbiamo comunque una persona che non si è fermata neanche a fare un esame di coscienza, nel caso possa, diciamo, aver causato lui questa chiusura. Quindi è chiaro che abbiamo una persona, in questo caso una personalità, che tende molto a rinnegare tutto ciò che possa essere accaduto e tende a mettersi, diciamo, dietro le spalle tutto ciò che possa essere accaduto per non soffrire troppo. Quindi è una persona che tende a voler quasi dimenticare per proteggersi, per proteggere il proprio cuore, la propria vita. Quindi è una persona che non si mette in discussione, anzi è una persona che preferisce, in maniera direi un po' codarda, mettere la testa sotto la sabbia, continuare le proprie incombenze quotidiane senza prendersi alcuna responsabilità. Quindi ha cercato immediatamente dei miglioramenti, vi ripeto, nella propria professione, nelle attività, diciamo, quotidiane, vi ripeto, nello sport piuttosto che nei suoi hobby, per riuscire a guadagnare anche a livello proprio economico e per poter in qualche modo raggiungere quelli che sono i suoi obiettivi. Quindi non è una persona che si è fermata in qualche modo a pensare a cosa sia accaduto fra di voi, cioè a caldo, subito dopo che vi siete appunto allontanati, lasciati, questa persona si è letteralmente buttata nel proprio lavoro, nelle proprie mansioni quotidiane. Questo è un po' quello che fanno moltissime persone, che preferiscono dimenticare immediatamente e probabilmente più avanti magari riprendere la situazione in mano, magari anche ripensandoci, ma a caldo, a cosa appena avvenuta, preferiscono non pensarci per non soffrire troppo. Ovviamente però vi ripeto è anche una posizione di chi non vuole ovviamente però mettersi in discussione. Quindi tende molto a ritirarsi questa persona, in maniera direi piuttosto egoistica, perché si occupa dei suoi affari, da un punto di vista strettamente materiale. Lì trova protezione e sfogo. Quindi non si è gettata in una nuova storia. La carta del lavoro non ci parla di storie sentimentali. Magari poi nel presente sì, però in questo momento questa persona non si è gettata tra le braccia di un'altra persona, ma in qualche modo ha cercato di evitare di pensare a quello che fosse accaduto fra di voi. Vediamo la carta del presente. Allora, in questo caso abbiamo la carta dell'unione. Allora, questa persona potrebbe però, ecco appunto, in passato no, però diciamo nel presente, aver comunque incontrato e conosciuto un'altra persona. Quindi è una persona che potrebbe in qualche modo aiutare quest'uomo
da un punto di vista psicologico, da un punto di vista affettivo, emotivo. Quindi c'è qualcuno che lo ha sostenuto e che lo sta sostenendo. In realtà però la carta dell'unione ci parla di un contatto che questa persona probabilmente aveva già da tempo con quest'altra figura. Quindi potrebbe essere un'amica di vecchia data, con la quale però probabilmente in questo momento si stanno molto stringendo i rapporti. Quindi in qualche modo potrebbe aver già conosciuto questa persona, probabilmente anche magari quando conosceva voi, frequentava voi, però, come vuole anche l'iconografia della carta, dove questa seconda figura è un po' oscura, non si era mai rivelata o palesata. Quindi probabilmente era un'amicizia, una conoscenza che lui vi teneva nascosta, ma qui c'è qualcuno che in qualche modo lo sostiene. Però ovviamente una persona interessata a lui. Quindi non è necessariamente una persona che in questo momento possa essere del tutto libera. Quindi potrebbe essere comunque una persona che in questo momento possa beneficiare comunque della vicinanza di un qualcuno. Allora, non è sicuramente un'amicizia in questo momento, non è solo un'amicizia, perché la carta dell'unione non ci parla di un rapporto tra amici, di un rapporto che potrebbe essere stato tra amici, ma che adesso sta diventando qualcosa di più. Ok, quindi non stiamo parlando per esempio di uno psicologo che può in qualche modo aiutare questa persona a superare il dolore, ma è sicuramente una persona interessata a lui. Ed è una persona di cui quest'uomo o questo ragazzo non vi ha mai parlato, perché non è mai, diciamo, stata in qualche modo chiara la presenza di questa persona. Vediamo un po', questa è la carta del futuro, esattamente come questa carta, soltanto che ovviamente questa è la carta del futuro immediato, imminente, nel caso in cui il consultante, cioè voi, non faccia particolari azioni, quindi nel momento in cui voi lasciate le cose così come stanno, quindi il rapporto chiuso. In questo caso invece quest'altra carta rappresenta il futuro vero e proprio, quindi come procederà questa situazione con voi, se rimarrà chiusa oppure si riaprirà. Allora, nel momento in cui voi sicuramente non agiate nei confronti di questa persona, quindi senza chiaramente ricercarla, quindi senza contattarla e quindi lasciando comunque la situazione chiusa, nel momento in cui questa persona si sentirà rinfrancata e rincuorata per determinate faccende della propria vita pratica e personale, quindi nel momento in cui alcuni desideri diventeranno realtà, questo stato, diciamo, psicologico di maggior benessere potrebbe influire positivamente sulle sue scelte, sulle vicende future che ovviamente riguardano voi. Quindi nel momento in cui l'anima di questa persona si algerirà di determinati pesi, magari appunto una condizione professionale migliore, più tranquilla, più serena, un certo tipo di guadagno, questa persona affronterà ovviamente un periodo più favorevole e nel momento in cui si sentirà gioiosa e spensierata, potrebbe tentare di riavvicinarsi a voi. Ovviamente però sempre in maniera, direi, piuttosto superficiale. Perché è come se questa persona in realtà vivesse di tutto ciò che rappresenta la materialità. Cioè una persona che bada unicamente ai fatti propri. Quindi è una persona che nel momento in cui le cose gli vanno bene, lo abbiamo visto con la carta del lavoro, si comporta anche in maniera particolarmente predisposta nei confronti degli altri e quindi potrebbe in qualche modo tentare un riavvicinamento, ma solo nel momento in cui questa persona si sentirà, vi ripeto, con le spalle coperte. La carta dell'allegria però, ragazzi, in questo caso mi ricorda molto, io la paragono spesso alla carta dell'allegrezza, quindi delle sibille.
Perciò non è un rapporto d'amore, questa non è una persona che vi ritornerà perché in realtà vuole affrontare un discorso serio e severo con voi. È una persona che in qualche modo vuole tornare da voi per riannodare probabilmente delle situazioni, una frequentazione, una conoscenza, ma agirà comunque in maniera piuttosto irresponsabile. Quindi perdendo un po' il contatto con il mondo reale, quindi potrebbe agire in maniera istintiva, comunque producendo sì dei comportamenti diciamo apparentemente e inizialmente positivi, ma che poi non hanno diciamo un grande riscontro da un punto di vista strettamente sentimentale ed emotivo. Quindi è una persona che nel momento in cui, vi ripeto, tornerà da voi, lo farà per in qualche modo curiosità, per sapere come state, per scambiare due parole, anche per divertirsi, attenzione, anche da un punto di vista fisico ed erotico, ma attenzione che qui c'è la carta dell'unione, quindi qui c'è una persona che potrebbe avere un'altra compagna al suo fianco e quindi potrebbe, ecco perché appunto, tornare in maniera superficiale, quindi magari con dei piccoli complimenti, delle sciocchezze, quindi in realtà è una persona che vuole concedersi uno svago, un divertimento, ma non una situazione di maggior, diciamo, profondità. Quindi attenzione a questa persona, perché non è un personaggio che ama guardarsi dentro. Ve lo dicevo già dall'inizio con la carta del lavoro. Quindi si è gettato immediatamente nell'accrescimento del proprio benessere, di solito materiale, quindi professionale ed economico. Probabilmente ha conosciuto qualcuna, o vi ripeto, c'era già una persona che lui comunque sentiva, e ovviamente potrebbe, nel momento in cui lui si sente meglio, tornare ovviamente da voi, ma con ovviamente un fare molto superficiale. Qui non c'è una carta che ci parla di un individuo in qualche modo intento a riflettere o in qualche modo a rimpiangere quello che possa essere stato il vostro rapporto. Anzi, abbiamo veramente un individuo fortemente egoista che pensa unicamente al proprio benessere. Addirittura, vi ripeto, già iniziando un'altra frequentazione con un'altra persona. Ovviamente però, vi ripeto, in questo caso non è un'unione d'amore, perché questo individuo ha questo modus operandi da un punto di vista proprio emotivo e sentimentale, quindi non è mai stata una persona particolarmente fedele, non è mai stata una persona particolarmente stabile. Qui abbiamo un individuo dal carattere, vi ripeto, fortemente egoistico, quindi un individuo che pensa solo ed esclusivamente a se stesso. Quindi attenzione anche al ritorno di questo individuo. Vediamo quali sono gli ostacoli tra voi e questa persona. Allora, la maschera è appunto, allora, che cosa vi ho appena appunto finito di spiegare? Questa è una persona che obiettivamente mostra di sé, probabilmente lo ha fatto anche con voi, il lato migliore. Quindi è una persona che per conquistarvi ha voluto, diciamo, dare un'immagine di sé di uomo serio, di uomo comunque posato, di uomo affidabile. In realtà, alla prima difficoltà, questa persona comunque si è tirata indietro o ha mostrato delle grosse falle nella propria individualità e interiorità. Questa è una persona che indossa costantemente delle maschere, quindi è una persona che non si mostra mai realmente così com'è, anzi è una persona che, vi ripeto, tende a mostrare agli altri inizialmente il lato migliore, ma è una persona che purtroppo, come tipico della maschera, soprattutto in accezione di ostacolo, quindi in accezione negativa, rappresenta faccende poco chiare, doppio gioco, doppia vita, intrighi, quindi vi viene sicuramente consigliato di stare in guardia, perché è una persona che non si comporta correttamente.
ok? Quindi è una persona che tende a mentire, è una persona falsa che tende, vi ripeto, ad agire ingannando e raggirando. Quindi non si mostra mai nella sua vera natura e soprattutto non mostra mai i propri reali intenti. Quindi è una persona che in realtà ha finto di essere qualcun altro per ottenere da voi ovviamente qualcosa, ma credo che in questo caso, nel momento in cui la vostra storia sia effettivamente terminata, sia un bene per voi. Perché ve l'ho già detto con la carta dell'unione, qui questa persona potrebbe avervi nascosto qualche altra presenza, frequentazione. Non tradito, non è detto che vi abbia tradito, attenzione, però vi ripeto, probabilmente sentiva già qualcuno o c'era già qualcun altro. Rapporto che poi questa persona è andata approfondendo. Quindi la carta della maschera rappresenta proprio la presenza di bugie, di menzogne. Attenzione, questa non è una persona per nulla matura. Già lo dimostra dal fatto che non c'è, di nuovo ve lo ribadisco, una carta di rimpianto, di sofferenza, un minimo di dolore. Cioè questa è una persona che bada solo ed esclusivamente agli affari propri. Di conseguenza vi viene comunque consigliato, evidentemente nel momento in cui questa persona ritornerà, perché qui vi ripeto qualche tentativo lo potrebbe fare, magari non domani, ma comunque nel tempo, perché comunque l'allegria è una carta non lenta, però neanche velocissima, potrebbe ritornare comunque da voi, ma vi ripeto, attenzione a qualsiasi tipo di movimento, perché è una persona bugiarda. Quindi c'è qualcosa che questa persona non vi ha mostrato di sé. Un lato del suo carattere, una terza presenza, delle reali intenzioni. Questa è una persona che non vi ha raccontato tutto della sua vita, quindi c'è qualcosa che ancora non sapete di questa persona e che forse ormai direi è inutile cercare di capire. Vediamo a questo punto la carta del futuro, cioè obiettivamente la soluzione definitiva della questione, cosa accadrà tra voi due. Allora, in questo caso abbiamo la carta dell'aiuto. Allora, la carta dell'aiuto ci parla sicuramente, vi ripeto, di un tentativo che questa persona potrebbe fare di riavvicinamento a voi, con l'aiuto, appunto, il supporto di, per esempio, una terza persona. Cioè, per esempio, la vostra storia è finita, l'avete bloccato, ok? Questa è una persona che potrebbe chiedere l'aiuto ad una terza persona di, per esempio, scrivervi sui social, di raggiungervi, per esempio, su Messenger piuttosto che direct. Quindi è una persona che tenterà un riavvicinamento a voi, ma evidentemente questo aiuto non andrà a buon fine. Proprio perché in realtà la carta dell'aiuto è comunque d'accordo la richiesta di aiuto ad una terza persona per cercare la situazione o l'evento giusto che sblocchi questa situazione. Ma in realtà la carta dell'aiuto dipende unicamente dal consultante, cioè è tutto in mano vostra. Se voi deciderete di lasciare chiusa questa situazione, il tentativo che potrebbe fare questa persona sarà vano. Quindi ora spetta effettivamente al consultante l'interrogarsi sull'opportunità, in qualche modo, di accettare o meno il ritorno di questa persona. Perché vi ripeto che non è assolutamente un personaggio positivo, ma bensì è appunto un individuo che sta riflettendo molto poco su quello che è realmente accaduto. È una persona che mi piace veramente proprio poco, devo dire la verità, in questa prima variante. Quindi cercate obiettivamente di riflettere. È il caso che questa persona ritorni nella vostra vita? La carta dell'aiuto può riguardare anche a questo punto l'aiuto che voi possiate chiedere ad una terza persona per eventualmente bloccare qualsiasi tentativo di rientro nella vostra vita da parte di quest'uomo. Cioè potreste voi aver bisogno dell'aiuto, per esempio, di un amico. Qualcuno che in qualche modo vi possa supportare e dare l'assistenza necessaria
per comunque in qualche modo risolvere questo problema. Perché questa persona è veramente molto furba. Vi ripeto, potrebbe aspettare anche del tempo per in qualche modo scegliere il momento giusto, quindi la falla giusta in cui inserirsi. Per esempio, possono passare 2, 3, 4 mesi, vede che voi per esempio lo sbloccate e questa persona potrebbe approfittarne. Quindi da parte vostra deve esserci chiarezza soprattutto nei confronti di voi stesse, ragazze. Quindi la persona con la quale avete rotto questa storia, questa frequentazione, merita effettivamente la vostra comprensione, il vostro ritornare sui vostri passi, il ridare udienza a questa persona? Quindi potrebbe approfittare della possibilità che in qualche modo voi cediate su alcuni fronti e quindi in qualche modo reinserirsi nella vostra vita. Ma in questo caso, o nel caso in cui sia lui a farsi aiutare, l'aiuto chiaramente cadrà nel dimenticatoio, se voi ovviamente lo volete, oppure siete voi che chiederete l'aiuto di una determinata persona, cercando appunto di mantenere questo soggetto poco raccomandabile lontano dalla vostra vita. Quindi è chiaro che in questo caso diciamo che la lettura spetta obiettivamente molto nel suo risultato e nella sua realizzazione al consultante. A volte capita che le stese possano dare un responso duplice, quindi spetta a voi. Altre volte la risposta è molto più chiara, molto più netta, cioè un sì o un no. In questo caso invece il responso, ovviamente positivo o negativo, dipenderà dalla vostra decisionalità. Io credo fermamente nel principio di sincronicità. Chiunque abbia scelto questa variante e si sia sintonizzata su questo video, sicuramente anche solo una piccola informazione l'ha ricevuta. Siete convinte di sapere proprio tutto di questa persona? Oppure avevate già dei dubbi sul suo comportamento, sulla sua condotta? Perché potrebbe anche essere stata questa la motivazione che vi ha allontanato da questa persona. Io non ho volutamente dato alcuna indicazione in riferimento a ciò che potrebbe aver portato alla vostra chiusura, perché le motivazioni possono essere tante. Nel caso in cui voi abbiate avuto dubbi sulla serietà e la fedeltà di questa persona, i vostri dubbi erano ben riposti. Ricordate appunto questa carta dell'unione. E vi ripeto, non è una persona che riesce a fermarsi a pensare, a riflettere anche sui propri stessi errori. Anzi, è una persona che egoisticamente continua nel proprio percorso e cerca sempre il meglio per sé. Quindi probabilmente anche, come vi dicevo poco fa, cercando comunque l'aiuto e l'ausilio di un'altra persona. Quindi non penso che sia una persona in grado di rimpiangere il vostro rapporto. Penso che sia una persona che non è stata in grado di dare valore al grande valore che invece voi avete. Quindi io in questo caso consiglio sempre, ma non solo in questo caso, sempre ragazzi, dobbiamo cercare persone che ci stimino, persone che ci apprezzino, perché noi abbiamo un valore. Incontreremo sempre nella vita persone che valore non ce ne danno, ma incontreremo anche altrettante persone che sapranno riconoscerlo. Ecco, questo secondo gruppo vale la pena di avere al proprio fianco, il resto no. D'accordo? Quindi è una stesa che porta molto a riflettere. La volete tenere chiusa questa porta? Oppure pensate che magari riaprendola più avanti le cose potrebbero cambiare? La scelta ovviamente spetterà a voi. Comunque sapendo che questa persona un tentativo, seppur vi ripeto banale e anche superficiale, lo farà. D'accordo? Quindi buona riflessione e buona fortuna. Allora, adesso passiamo alla seconda variante.
Quindi anche per la seconda variante è valido lo stesso metodo, quindi il metodo delle 5 gemme o comunque appunto il metodo della croce semplice, che permette di analizzare bene la situazione da un punto di vista appunto strettamente temporale, quindi il passato, il presente, il futuro e gli ostacoli tra voi e questa persona. Quindi cerchiamo di capire se questa persona pensa ancora a voi, se vi rimpiange, come ha vissuto la vostra separazione, il vostro allontanamento, come lo sta vivendo nel presente, e cerchiamo anche di capire quali sono gli ostacoli tra di voi e che cosa accadrà tra di voi, come procederà la vostra conoscenza interrotta o la vostra storia che si è interrotta. Allora, ok. Allora, partiamo dalla posizione del passato, ossia appunto quello che è accaduto subito dopo la vostra rottura, quindi come ha vissuto i giorni, le settimane o anche i mesi subito successivi alla vostra chiusura. Vediamo un po'. La sventura, allora l'ha vissuta veramente molto molto male. La carta della sventura è paragonabile al 16° arcano maggiore, quindi alla carta della torre, o anche, se vogliamo, al 13° arcano maggiore, quindi l'arcano senza nome, l'arcano della morte. Infatti vedete che in questo caso abbiamo il 13° oracolo, 13° arcano. La carta della sventura ci parla sicuramente di una persona che non è stata bene, anzi ha preso il vostro allontanamento in maniera abbastanza importante da un punto di vista strettamente emotivo. Ovviamente, come sempre, si conferma il principio degli opposti psichici di Jung, perché la stesa precedente della variante 1 era totalmente diversa, cioè avevamo un individuo che in qualche modo si è lanciato in tutt'altro, quindi appunto lavoro, hobby, attività, sport e addirittura una nuova frequentazione dopo la chiusura. In questo caso abbiamo invece un individuo che veramente ci è rimasto particolarmente male, cioè l'ha vissuta come una sorta di disgrazia, comunque come una catastrofe emotiva importante. Quindi una persona che ovviamente ha vissuto molto male l'allontanamento da voi, ma ha vissuto anche un brutto periodo anche in altri ambiti, perché la carta della sventura ci parla comunque di un periodo negativo che riguarda comunque altri ambiti della propria esistenza, quindi da un punto di vista finanziario o professionale o sociale. Quindi è stato un brutto periodo per questa persona. Ha affrontato uno stato di grande confusione dove ha ripensato anche ai suoi stessi errori. Quindi in questa variante, rispetto alla prima, abbiamo un individuo che invece ha ripensato a quello che potrebbe aver combinato e a quello che potrebbe aver perso. Quindi in realtà è una persona che ha cercato anche di correggere alcuni lati del proprio comportamento, perché in qualche modo ha cercato di limitare i danni. Potrebbe per esempio avervi ricercato o aver comunque in qualche modo cercato di mostrare di sé un altro lato, probabilmente anche il lato migliore, per cercare di riconquistarvi, o vi ha semplicemente lanciato dei segnali che magari da voi non sono stati colti o rifiutati, per esempio sui social, potrebbe aver postato qualcosa che riguarda voi, cioè è in realtà una persona che ha preso molto male l'allontanamento da voi. Un allontanamento che gli è pesato sul cuore e che ha aggravato assieme, vi ripeto, ad altre condizioni sue personali. Per cui questa persona ha rischiato veramente di
perdere un po' il filo della propria esistenza, quindi ha dovuto in qualche modo far forza a se stesso per agire in maniera prudente e in maniera razionale, perché stava un po' perdendo, devo dire la verità, la bussola, ma ha ripensato molto a ciò che è accaduto e anche ai suoi stessi errori. Vediamo in questo caso il presente, quindi come vive ad oggi questa persona. Allora, in questo caso abbiamo la carta dell'allegria. La carta dell'allegria ci riporta comunque ad una situazione di miglioramento, cioè dopo una situazione di così grande pesantezza, ad oggi questa persona si sente molto più serena, molto più tranquilla nel poter probabilmente anche tentare, perché ci sta pensando nel presente, un approccio nei vostri confronti, perché si sente con le spalle coperte, cioè questa persona in questo momento si sente, per esempio, anche professionalmente, economicamente, familiarmente, per esempio, comunque in uno stato di maggior serenità e di conseguenza cerca il modo migliore, o sta comunque cercando il modo migliore, per potersi riavvicinare a voi. Attenzione ragazze, perché la carta dell'allegria è però un voler ritornare per curiosità, quindi non per riprendere una storia, ma in qualche modo per riannodare, per esempio, un rapporto che si era interrotto. Ma può farlo in maniera un po' superficiale. Quindi, per esempio, potrebbe mettervi il classico like sui social, piuttosto che, per esempio, potrebbe mandarvi un messaggio molto banale: ciao, come stai? Ma proprio perché in questo momento questa persona si sente in uno stato di maggiore equilibrio, si sente più calma, si sente più tranquilla e di conseguenza sente di poter osare di più. Quindi sta già pensando a come potervi raggiungere e a quello che in realtà vorrebbe, per esempio, chiedervi o scrivervi. Ma vi ripeto, non vi aspettate un ritorno in grande stile, cioè questa persona ha riflettuto su ciò che ha combinato, sicuramente sì, ma abbiamo la carta dell'allegria, quindi non ritornerà, per esempio, chiedendovi scusa, ma lo farà in maniera un po' superficiale, per esempio, vi ripeto, con una battuta di spirito o un semplice like, perché comunque questa persona vi pensa, però chiaramente non è un vero e proprio tentativo di ritornare in qualche modo da voi in un rapporto di coppia. Vediamo quali sono gli ostacoli fra di voi, però, perché ritorna mai in questo modo? Allora, la carta della pratica. Ecco appunto, perché la carta della pratica ci parla di idee, ve l'ho detto con la carta dell'allegria nel presente, cioè questa persona ci sta pensando, ok, gli arcani ci confermano, sì, le idee ce l'ha, però purtroppo rimangono solo idee, per il momento. Quindi è una persona che non riesce a passare dal piano delle idee al piano concreto appunto della pratica, delle azioni concrete. Cioè per esempio una persona che sta scrivendo un messaggio, lo cancella. Sta per mettervi un like, non ve lo mette. Nel caso in cui voi, per esempio, gli abbiate tolto l'amicizia sui social, vorrebbe richiedervela, ma poi si trattiene. Quindi in realtà è una persona che non riesce a passare in maniera concreta gesti e comportamenti risolutivi. È una persona che ha un mentale troppo potente, troppo forte. Tende a farsi una miriade di beep mentali, per cui in realtà prima di agire deve passare tanto tempo, cioè attraversa degli stati di inerzia importanti. Per cui in qualche modo è una persona che vi contatterà, però non nell'immediato futuro, dopo un po' di tempo, quindi non domani o dopo. Perché, vi ripeto, è una persona che tende un po' ad allungare i tempi, perché fa fatica, probabilmente anche per inesperienza, a capire quando agire, quando è il momento giusto ormai per agire e come fare. Oppure semplicemente una persona molto pigra o insicura. Potrebbe essere una persona che pensa
Sì, tanto comunque lei non mi risponderà. Quindi dubita molto delle proprie capacità e delle possibilità di riuscita. Ecco cosa lo blocca in realtà. Quindi l'intenzionalità c'è. È una persona comunque sincera, una persona pulita, totalmente opposta rispetto al personaggio della stesa precedente, della variante 1. È una persona sincera, che però si fa prendere da tante patornie mentali per cui non riesce a tradurre in pratica i suoi desideri. Allora, questa è la carta del futuro. Futuro che riguarda la tendenza futura nel momento in cui il consultante, quindi voi, non appunto cambi nulla della situazione, cioè nel momento in cui voi non andiate a cercare quest'uomo, quindi non siete voi per esempio a scrivergli per prime. L'unione. Allora, questa è una carta molto bella in questa stesa, perché invece in realtà nella stesa precedente appunto veniva in accezione davvero negativa e sconsolante. In questo caso questa persona, nel momento in cui voi non agiate, ve lo dicevo, tornerà da voi, quindi cercherà comunque il contatto. E la carta dell'unione ci parla proprio di un avvicinamento tra voi e questa persona, che voi molto probabilmente non negherete a questa persona, perché in qualche modo il riavvicinarvi a lui vi porterà dei vantaggi. Quindi in qualche modo voi o lui, comunque entrambi, capirete di essere comunque legati. E quindi questa persona cercherà di riconquistare, riguadagnare uno spazio importante nella vostra esistenza. Questa persona si sente troppo legata a voi e ha riflettuto molto da quando voi non ci siete più nella sua vita. Quindi è una persona che in realtà ha capito molto del vostro valore e quindi tenterà di ritornare da voi. È molto bella questa posizione perché ovviamente ci parla anche comunque di una consultante disposta a riconoscere anche eventualmente dei propri errori. Cioè, in qualche modo, nel momento in cui questa persona vi ritornerà, voi non sarete un muro. Perché probabilmente, come vi ho detto con la carta della pratica in accezione di ostacolo, questa persona tornerà tra diverso tempo. Non dico molto, però diverso tempo. Quindi probabilmente voi sarete riusciti comunque a cancellare i ricordi peggiori, anche magari a riflettere su vostre eventuali defiance, errori che potreste magari aver compiuto anche voi. Quindi non chiuderete la porta in faccia a questa persona, ma anzi, in qualche modo vorrete riavvicinarvi, e questa persona in particolar modo, perché ha capito l'importanza del vostro valore, della vostra presenza nella sua vita. A questo punto arriviamo però all'ultima carta, che rappresenta ovviamente la carta del futuro, quindi che cosa accadrà come appunto soluzione definitiva a quella che è la vostra situazione. In questo caso sì, abbiamo la carta del mercato e degli scambi. Allora, sicuramente questa persona vi riscriverà. La carta del mercato rappresenta proprio un messaggio, potrebbe essere anche addirittura una telefonata, ma anche, guardate, un incontro che sarà foriero comunque di positività da parte di entrambi. Questa è una persona che sa vendersi molto bene, quindi è una persona che cercherà di dare l'immagine migliore di sé. Ve l'ho detto, con la carta dell'allegria sta pensando di tornare nel momento in cui si sente meglio con voi. Quindi è sicuramente una persona che in qualche modo vuole riavvicinarsi a voi e lo vuole fare perché si sente ovviamente psicologicamente, mentalmente, ma anche proprio concretamente con le spalle coperte, ha fiducia nelle proprie possibilità e in se stesso e di conseguenza tornerà a parlarvi semplicemente. Quindi
Sicuramente ci saranno delle trattative, quindi anche degli accomodamenti, quindi probabilmente riparlerete di ciò che è accaduto, perché vedete che queste due persone stanno contrattando probabilmente sulla scelta del capo, ma anche sul prezzo, e di conseguenza molto probabilmente deciderete di ritornare insieme o comunque di ricominciare una sorta di frequentazione. Ma perché proprio questa persona ha una grande abilità comunicativa e sa convincere gli altri. Saprà convincere anche voi, ma non imbrogliandovi in questo caso. È una persona a cui comunque voi siete mancate, ovviamente. Qui abbiamo la carta della sventura, quindi una persona che c'è stata veramente molto male. Quindi sicuramente si arriverà ad un accordo fra di voi, un accordo che permetterà, vi ripeto, di riprendere in mano il passato, cercando di capire quanto gli errori siano stati fatti magari da entrambe le parti, e di conseguenza si riuscirà poi ad avere comunque, se non altro, un dialogo più positivo tra di voi. Quindi sicuramente raggiungerete un ottimo accordo e sicuramente qui la relazione o comunque la frequentazione ricomincerà. Chiaramente, come poi potrà proseguire in futuro, sapete che io dopo un po' le stese le rifaccio, quindi farò ovviamente un'altra stesa inerente a questo discorso, per cui di conseguenza poi potremo cercare di capire, una volta ripreso il rapporto, come poi successivamente appunto potrebbe proseguire. Io dopo un certo lasso di tempo ripropongo le stese, ovviamente, perché bisogna dare il tempo comunque al percorso karmico di ciascuno di noi di prendere comunque corpo, ok? Quindi non vi aspettate una nuova stesa per quanto riguarda questo argomento domani, però vi ripeto, io le rifaccio. Di conseguenza poi cercheremo di capire effettivamente come riprenderà questo rapporto, ma riprenderà. Vi ripeto, anche perché comunque da parte vostra sicuramente c'è una volontà importante nel voler riprendere sicuramente questo rapporto. Questa è una persona pulita, è una persona che comunque ha sofferto molto a seguito del vostro allontanamento. Era una persona decisamente confusa, probabilmente aveva perso un po' la bussola. Ora abbiamo invece la carta dell'allegria, quindi una persona che ha ritrovato e sta ritrovando se stessa. Di conseguenza, in questo momento sta cercando la modalità giusta per avvicinarsi a voi. Ha delle tempistiche un po' lunghe, ve lo dicevo con la carta della pratica, però obiettivamente meglio tardi che mai, e soprattutto con una certa consapevolezza, perché quella volta che questa persona tornerà sarà in maniera chiaramente decisa e ufficiale. Quindi a mio avviso qui riprenderà assolutamente la relazione, anche nel momento in cui comunque voi stiate sicuramente ferme e non facciate nulla. Ci saranno dei contatti importanti, ci sarà un ottimo riparlare di quello che in realtà potrebbe essere accaduto tra di voi, e sicuramente arriverete ad un accordo importante. Quindi ciascuno di voi sicuramente riuscirà a far valere le proprie ragioni, ma vi ripeto, non c'è astio da parte di questa persona, assolutamente no. È una persona che anzi ci è rimasta molto male, come diceva la carta della sventura, e che ha tutte le intenzioni di poter ricostruire e ricucire il rapporto con voi. Di conseguenza, buona fortuna e buon ritorno da parte di questo individuo, che appunto sicuramente ritornerà, e in questo caso veramente con ottime intenzioni.